cercami cercami nel tuo essere dove sei nel pensiero magari distratto delle tue giornate affollate cercami nel senso delle cose vissute anche solo per un attimo come siamo stati noi nel nostro incontrarci cercami nella bellezza delle cose che restano saprò così d'averti regalato qualcosa di me che non dimenticherai cercami se crederai che la sincerità del cuore sia tutto per custodire un eterno e una ragione dando alla nostra fragilità in ogni espressione dell'amore il divino senso della vita grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti